Amici, politicamente corretto non si ferma davanti a niente, neanche davanti al senso del ridicolo e ci propone oggi, leggiamo sui giornali, una nuova battaglia tutta da ridere. Poi in realtà è una battaglia che torna fuori ogni anno. Il secondo lunedì di ottobre, per gli americani, è il Columbus Day, cioè il giorno in cui si celebra Cristoforo Colombo e quindi la scoperta dell'America. Questa festa fu istituita nel 1892 ed era un atto per riparare a un gravissimo incidente giudiziario di ordine pubblico e diplomatico perché vennero linciati a New Orleans 11 italiani con l'accusa, poi rivelatasi assolutamente falsa, di aver ucciso il capo della polizia locale. Quindi questa festa, più che celebrare i conquistadores spagnoli, celebra appunto gli italiani d'America che hanno avuto gravi difficoltà a integrarsi. Comunque è successo questo che ieri Washington DC, dove c'è tra l'altro una bella statua di Cristoforo Colombo, ha deciso che Cristoforo Colombo non era degno di avere una festa e non è che l'hanno cancellata, le hanno cambiato nome, adesso è il giorno dell'indigeno. La motivazione è questa. Cristoforo Colombo schiavizzò, colonizzò, mutilò, massacrò migliaia di indigeni nelle Americhe. Questa festa omaggia una figura divisiva, le cui azioni contro gli indigeni rappresentano l'esatto contrario dei valori di eguaglianza, diversità e inclusione propugnati dal District of Columbia. Una ricorrenza che serve solo a perpetuare odio e oppressione. Ora giudicare Cristoforo Colombo e chi venne dopo di lui, conquistadores spagnoli, con gli occhi di oggi francamente è una cosa che non funziona molto e non sarebbe provata credo da nessuno storico di, non dico di valore, addirittura nessuno storico preparato. Naturalmente Washington non è il solo caso, ci sono tanti stati che hanno deciso di cambiare nome alla festa, Alaska, Hawaii, Idaho, Maine, Minnesota, North Carolina, Oklahoma e mi fermo qua. Quest'ansia di riscrivere il passato in chiave politicamente corretto ci ha già regalato degli episodi, direi comici. Prima c'è stata la lotta contro le statue dei generali confederati, del generale Lino, quelli che combattevano per il sud nella guerra civile americana. Poi hanno sgridato Mark Twain perché usa troppe volte la parola negro nella capanna dello zio Tom, che è un romanzo palesemente antirazzista, ma fa niente. Ovidio era un lupito sessista, trattava male le donne. Shakespeare troppo bianco. Possibile che sono tutti bianchi i personaggi di Shakespeare, tranne uno che è il Moro di Venezia. Ma il Moro di Venezia non poteva essere bianco? Boh, non lo so. Cioè, proprio il Moro deve essere il cattivo? Non si sa. Scalpellare le iscrizioni fasciste. Questa è stata una brillante idea lanciata un paio di legislature fa dalla Boldrini. Poi altri hanno proposto di abbattere alcuni monumenti di epoca fascista, che peraltro significherebbe, se noi abbattessimo i monumenti fascisti, dovremmo abbattere anche la stazione dei treni di Milano, Roma Termini, alcuni quartieri interi di Roma e così via. Ma, vabbè, l'uso distorto della storia per combattere delle battaglie già discutibili in sé, ma del tutto contemporaneo e quindi il passato non c'entra molto, è, comunque, uno dei tratti del politicamente corretto, forse quello più fastidioso e ridicolo al contempo.